Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella ragazzi, bentornati sul canale di GRAN Siamo tornati qui con l'ultima partita della divisione 5 Perché voi dobbiamo lottare per conquistare la promozione E vabbè la promozione non la conquistiamo Comunque siamo arrivati in divisione 4 Dai, festeggiamo Festeggiamo da adesso la sconfitta Oggi ne prenderemo 5 perché vogliamo far vincere anche gli altri Esattamente E' giusto così perché Uno deve dare una mano alla fine Subito l'impegno si nota dal fatto che Non diciamo un cazzo al calcio d'inizio Vatteli Perché così lunghi mi danno Perché c'è un cazzo che demina Perché c'è un cazzo Perché figlio, come piace Perché è che è entrata all'escursione Quanti c'è un cazzo Che sta fa Tanto il barbo Megolanno Oh porca travi Megolanno Megolanno Ma lo ha fatto vedere apposta eh C'è un cazzo di paglia arbitro eh Ma insomma chi è Oh metti in mezzo Metti in mezzo Giuro Eh Ticore Ticore Mamma mia come cazzo Ticore Metti in mezzo giuro E' stato bellissimo Comunque Faccia da culo Ma chi è? Pianice Guarda Guarda come dava a destra Pianice Ticore Mamma mia 1 a 0 1 a 0 1 a 0 È cala Bello Mi so più Mi so più Perché non mi avvi selezionato Il gioco Alza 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 Non ciò Non ciò Non ciò Non ciò Io ciò Ho voglio i tracciate Ma si stancano Ma che si stancano sti cazzi Tanto questa è l'ultima partita che si fanno però non ci arrivano a fine partita, capisci? Hai visto quanto ho caricato? Non so se ti sei risulto Mamma mia, mi importa dalla davanti Ma sta zitto che ti sei pagato quattro go prima Quattro pali, porca troia, noi mi son magnani, sei loro che son mongoti a tirà Bello, vai, via, via, via Corri! Ma quanto corre quello? No, è Schurler, non hai capito che è un pancato di... Ma che corre di più, se, tu lo sogni Bello, bello, tu... No dai, Gervinio, porco, tu te testa No, sai che sbagliamo noi che saltiamo troppo presto Su sto FIFA ti salta giusto Che pala tuttato Che pala de merda Ma che cazzo fa quello? Passa Passa subito, passa subito Tranquillo Guarda bene Vai, vai No, è fuori gioco Ma se è golfo, vero? Perché tu non sei vero? Ma non posso passare subito, ma hai visto che sto a de spalle? Come cazzo fa a passare? La data de merda Che cazzo stanna fa? Non lo capisce neanche lui, guarda Però che comporta Il concetto allora Guarda cosa Guarda, guarda cosa Guarda, guarda no la spi ai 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 da me toccato o grande volo sono chi ha cominciato a fare si quelli da tromba uomo non ho trovato un po' ancora incredibile c'è così che si arriva 4 in più anche se ha fatto un caso mamma mia che culo che culo la tutta lui si cazzi non vinciamo il titolo giornalai giornalai posto ah poi non pure di questa ce la portiamo a casa dai ce la portiamo a casa si giusto perché mi vale in cazzo sta male la prende incredibile la riprende lui che cosa è la nostra ah ma c'è via pianici pianici lo vede perfetto proprio ebbene se ci arrivi, c'ho un cole gambe bello gervinio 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 devi saltare una volta di testa in mezzo fattuto mamma mia cazzo ma di parte che stai con la mano no cazzo stile egoista perché è il cuore non è questa che il saluto l'euta ma un vero e tu ti dà di che è successo quindi non non è vista la mia appena le risposte stavolini grande Diego Lopez ancora incredibile l'assist di tacco vabbè faccio l'angolo cinquantatesimo cinquantatesesimo cambia così di botto che è qua? oddio mamma mia che ha preso che parata che parata del cieco che cazzo ha fatto? che gli ha preso? cioè ha fatto qualcosa di assurdo ancora? guarda un po' la mia e' la mia città tu così per la mia 2 vai mamma mia lui pensa che avrei fregato guarda no perché guarda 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 c'è tutta il suo oh oh te trancio come un trancio di pizza oddio l'ha visto sono sbagliato o cazzo perchè sono lungo bello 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 piani ci credibile ci prova prova la maestria la maestra la maestra la maestra vedi la finestra tu ma progete si la pasta di rossi oddio fa poluzioni oddio mamma mia lascia vede sa un po' più che falla bello bello davvero bello bello cerchicino c'è pisello nero centro tupit tutti 2 completed mamma mia passano YOU e visto che cazzo di riguardo ecco perchè freddo ma ho capito almeno che avevano tutti quelli che ho voglia di bla adesimo castane invece ma castane infatti ne hai fatto un cazzo fatti doppio passi da firmo guarda che prima quando ho fatto nella castane eh ho capito da firmo però facci tattesimo sei bello è finita qua è finita mamma mia il primo titolo dopo la divisione 10 riesco a prenderlo incredibile ahhhh mamma mia ragazzi io l'ho confissato fin domani da campione divisione 4 divisione 4 e noi ci vediamo domani bella ciao